Sottile Sottile Così dopo Sottile Questa è un albero che ha la squalla Questa è un albero che ha la squalla Questa è un albero che ha la squalla Oh che crappata Ha spiato una bella testata Ha poggiato la cabeza C'è la capocciata Ci sta anche un po' di Provenza Perché non chiede un cazzo Oh La radice Che simpatia Tito Bella lì